Allora Giorgia, va bene, can you feel the love tonight? Vediamo, allora, vediamo quanto sei... falso. Andava bene, can you feel the love tonight? Sì. Sincero. No, puoi dire la verità. Fantastico. Bugiarmi. Tu la volevi in inglese, io non l'ho preparata in inglese, però adesso disegniamo il piano e lo facciamo insieme. Allora, io non lo so, quindi devo prendere il testo. Però vabbè... Aspetta, eh. Aspetta, ti dico io quando partire. Qualsiasi cosa succeda non abbiamo provato niente. Questo è l'ultimo, eh. Promesso. Allora... Aspetta, aspetta, dov'hai? Chi ti ha autorizzato a suonare questo piano che non è tuo? Eh, vai. Allora, ovviamente dal telefono si vede tutto molto basso, quindi io... Vai, musica! Allora, come vi faci! Allora! Allora, come vi facendo? Allora, come vi facendo! Emancii da? Come vi facendo, si. Allora, come vi facendo right著 da come i sanno! Allora, come vi facendo! Allora, come vi facendo! Allora! Come vi facendo! Can you turn away an enchanted woman and sees me through? It's enough for this restless world just to be with you Can you feel the love tonight? If it's where we are It's enough for this white-eyed wanderer that we've got this heart Can you feel the love tonight? Can you feel the love tonight? I was late to rest It's enough to make kings and vagabonds Can you feel the love tonight? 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 la spagnola, manco bene grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti la testa continua fuori adesso denunciamo il vittimiano popolare per le feste grazie a tutti dopo, dopo, grazie grazie adesso il track qua a Stanley Food avete un drink offerto da noi grazie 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 grazie